La tira leggermente imprecisa che ha impedito al pallone di infilarsi in rete Conclusione che non è uscita Può avanzare a spazio Il tiro di Dzeko Si riparte col calcio d'angolo Basquets Arrivano le torri per cercare di sfruttare questo cross Occhio al cross sul primo palo 1-0 dunque raccolgono i frutti di un'ottima prestazione fin qui Stavano facendo un po' quello che volevano Troppo passivo l'atteggiamento Buono il lancio E c'è la conclusione Vantaggio che comincia a farsi importante Due gol da recuperare ora per gli avversari E' ancora presto però per cantare vittoria Eh si fa dura per loro Tocco orizzontale Alla messa dentro Ed entra in rete Gol! Incredibile traversa non è finita Di nuovo di te È tutto solo E il pallone finisce in gol Impeccabile lettura difensiva Brozovic Cerca la rete Rete Splendida rete Sì Alla messa la rete Grazie a tutti.